Sarò a Milano il 15 ottobre dalle 3.30 alle 5.30 nello StoreCoin in piazza 5 giornate al settimo piano, vi aspetto Che gli anelli vengano messi agli sposi Tranquilla Alessandra non ti preoccupare, è una cosa normale, naturale e può succedere a tutti, vero? E soprattutto rimarrà un segreto tra di noi, ok? Nessun altro fuori da questa stanza lo deve sapere Va bene e la macchina è già perché ci andiamo fuori Quindi quando vogliamo partire andiamo Non possiamo, bisogna aspettare Leonardo a moro, l'ho chiamato e ha detto che arriverà Bene e io ho anche già preparato il vestito per Alessandra Ecco il vestito, mi piace? È bellissimo Ragazzi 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 è arrivato Ben arrivato Leonardo Ciao Come stai? Guarda chi c'è, la tua innamoratissima ragazza Già e il vestito è pronto Per cosa? Io non c'entro niente Se non puoi sposarti così quindi facciamo un cambio look così è molto meglio Ti sapevi? Ti devi sposare con Alessandra perché è incinta Charlotte ti devo parlare, tieni un attimo Aia Proprio ora Ale? Dove vai? Qualcuno? Dai dai aiutami Alessandra è tutto bene? Io non c'entro niente con Alessandra, non ci sono neanche mai uscito Charlotte, io voglio stare solo con te Ti amo Sei bellissima, voglio recuperare i rapporti Dimostramelo che mi ami allora Vieni con me Sì, dove ti devi andare? Dove andate voi? Dov'è la tua giacca? Cosa ci fate qui? Dov'è la tua giacca? Non sei pronto? Ti devi sposare Non ce n'è bisogno Ti devi sposare Anzi, ci penso io al matrimonio, ok? Andiamo tutti su, venite Oi, tranquilla Tutto bene? Tutto bene, oi, tranquilla Ma Leonardo, amore, non mi ama No, mi sono tranquilla Andiamo via Andiamo, vai, senta Che bella con questo vestito Stai da Dio Ok, io ho una cosa da proporvi Ok? Ok Siccome Leonardo Moro non è intento proprio di sposare al 100% Alessandra Cosa? Voglio usare il pendolo Per vedere se Leonardo Moro la sposerà oppure sarà qualcun altro a farlo Ma perché lo decide? Non lo decido io, lo decide il pendolo, ok? Pendolo, pendolo, chi è che deve sposare Alessandra? L di Leonardo Ok, pendolo, Leonardo biondo e Leonardo Moro Leonardo biondo Leonardo biondo Io? Sì Ma avevamo un accordo, doveva essere con lui Il pendolo ormai gli è deciso, grazie pendolo Oppure l'hai mosso te Esatto, probabile È facile, no? Guarda il video Non l'ho mosso io Leonardo biondo sposerà Alessandra Andiamo in chiesa, ok? Hai la macchina pronta, guida tu e andiamo Forza! Perfetto Ehi, vieni qua Che c'è? La prossima volta sarò io che sposerò Charlotte Calmi Ragazzi, calmi Calmi Che fate ragazzi? Andiamo? Avrò la cena io Avrò la cena io, fidati Sei pronto? Sì Non diciamolo a nessuno ma devi guidare tu la macchina Io? Ce la fai? Sì, va bene Ecco la sposa Ciao Come ospite speciale ci guiderà la macchina Leonardo biondo Forza, tutti vieni Sì, speriamo di non schiantarci Forza, venite pure Sì Andiamo, partiamo Leonardo Moro Non manca nessuno, andiamo Leonardo Moro Ragazzi Ci sono pure io Ho portato pure questo per sbocciare Ok, va bene Allora che inizi il matrimonio Vieni entro Ci siamo? Ok Leonardo biondo? Sì Brava Sì, sì, vai, andiamo Biondo, devi stare qui Sì, stai accanto alla tua sposa Ok Sì Sì Dai Su Andiamo È qua, quindi 3, 2, 1 Auguri ad Alessandro Auguri, auguroni Grazie Bene Entriamo in chiesa Per il tuo spoglio Forza Leonardo biondo Stai accanto alla tua sposa Leonardo Vieni qua Lo sai che prima o poi Tu e Charlotte finirete per non avarmi più E in quel punto ci sarò io che la prenderò E sarà mia, giusto? Vabbè, questo lo dici tu Stai lontano da lei Ti avverto E lo dico con tanta gentilezza Dai, bisogna festeggiare, no? Continua ad essere sicuro, vai, andiamo Ok, siete pronti? Sì Che inizi il matrimonio, allora Forza Entriamo Mi sono dimenticata di dirvi una cosa, però Cosa? Non ci sarà nessun pezzo Ma è legale questa cosa, vero? Sì Ok, forza, correte Ta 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 Io non lo sopporto Questo, benvenuti al matrimonio ufficiale di Alessandra e Leonardo biondo Bene, Leonardo biondo, vuoi stare tutta la vita con Alessandra? No, dovrebbe starci moro con Leonardo Leonardo biondo, vuoi stare tutta la vita con Alessandra, sì o no? Ha detto sì Alessandra, vuoi stare con Leonardo biondo tutta la vita? Ah sì Salute, morte, contro tutto Leonardo Benissimo Lo sai che sta parlando di te con lei per sempre, giusto? Non vuoi dire niente? No Allora Che Gli anelli Vengano messi agli sposi Ok? Per sempre insieme Ok, puoi baciare la sposa? Baciatevi Baciatevi Davvero? Baciatevi davvero Dai, bacio Bacio Dai Sono ufficialmente sposi, applauso Che Dio vi benedica Ok Va bene, è finito, dai Mi deve aiutare Ho in mente un piano Devi dire che andiamo a casa tua a festeggiare, ok? Va bene, sì sì, va bene Grazie Ragazzi Andiamo a casa mia a festeggiare Ah, va bene Mi sembra un'ottima idea Una pericena? Esatto, esatto Va bene, andiamo Andiamo Che strano, non lo sento Alessandra, noi tutti insieme abbiamo deciso di farti queste scarpe come regalo Giusto Ti piacciono? Sì Come regalo di matrimonio E naturalmente per festeggiare Stammi qua Abbiamo preparato qualche drink per bere Fai tutto te? Certo, almeno io ne sono capace Oh, l'ho detta ad alta voce Allora, per i festeggiati Grazie Prima i festeggiati, ovviamente Certo Vai, fate cin cin Ok Auguri Grazie Grazie Questo non è per te Gaia, un momentino Puoi venire con me? Sì, vengo subito Sì Arriviamo Ti ricordi? Prima di partire in Irlanda Avevo fatto una cozione Dove l'hai messa? Te l'avevo data a te Te l'ho rimanata Da qualche parte per qua Allora, scelta Ti prego Dov'è? Era così potente Che anche se non avevamo la seringa Potevamo berla E funzionava lo stesso Ancola È così qua, vero? Sì Ok Pronti? Perfetto Chiamami Charlotte Ok Ok Ciao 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 Charlotte Tutto bene? Eeeh Sta un po' male ragazzi Ho un calo di zuccheri E ritorniamo subito Ok Come non lo stai? Dai Ma che è successo? Che è successo? Ma dove è? Ma che fanno? Che è successo? Eh che è successo? Colpa sua Stanno rimanendo a trauma Ops È rimasta Che sarebbe Sopra sua Che sta succedendo? Vediamo se sei una brava mamma Pariamo Pariamo al tre Due Due Una Si stanno baciando Anche io voglio un battino Cosa vuoi? Un battino Un battino Un battino Un battino Voglio Voglio il latte Mamma Mamma Voglio il latte Mamma Vieni bevi Mamma Ma è da lo che dico Tommaso Bevi Dammi il latte E te mettiti questo Va bene mamma Posso mettere il ciuccio Se mi ha dato lei Va bene Carlottina Tieni questo cecchino Che occhie Che occhie Che occhie L'ho nato Mora Brava Ringrazio Gaglia Anderlo via Si infatti Qua sono tutti impazziti Che va a fare Mimmo Sta dormendo Voglio fare anche io La nina Con lui La nina Voglio fare la nina Voglio fare la nina La nina Hai a quattro sole a te Ali Ali Che è il cuore Dimmi la verità Ma sei incinta per davvero Ma sei incinta per davvero